Ciao a tutti amici dell'Ariete, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene. Mostrami Ariete, tendenze energetiche generali per la prima metà di settembre 2023. Wow ragazzi, abbiamo la carta del Sole. Periodo di nuovi progetti per qualcuno, periodo di prosperità, espansione. La carta del Sole è anche una carta che ricorda molto le amicizie, quindi potrebbe essere una questione legata a qualche affetto, diciamo pulito, senza coinvolgimenti ehm, di tipo fisico. Andiamo a vedere di che cosa si tratta con i tarocchi. Io come sempre vi ricordo che le letture sono generiche, quindi può essere che non risuoni tutto. Se non risuonasse nulla o se per caso voleste completare il vostro messaggio potete sempre ascoltare l'ascendente, il segno lunare o Venere. Per capire come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida, la trovate sotto nella descrizione del video, così come anche l'indirizzo email nel caso vogliate contattarmi, e poi ci sono anche altri link a video che potrebbero interessarvi, tipo il corso di tarocchi, le previsioni del secondo semestre del 2023. Allora ragazzi, partiamo con un cavaliere di spade, un 4 di spade, un cavaliere di pentacoli, la carta del giudizio, un asso di coppe, un cavaliere di coppe e un imperatore. Interessante. Devo dire che avete tante figure, 3 cavalieri. Allora, partiamo da questo cavaliere di spade. Può rappresentare una persona vicino a voi, magari un amico, appunto, magari un collega, se per voi vibra come una situazione di lavoro. Per qualcuno può rappresentare un'energia ed è come se ci fosse stata una sorta di fuga da una situazione per entrare in letargo, in ritirata. Qui fa vedere un animale in inverno che si prepara appunto per andare in letargo. Ed è un po' il senso del ritiro per rigenerarsi, per recuperare le forze, per guarire, ragazzi. È l'arcano minore della temperanza, in fondo. C'è anche un cavaliere di pentacoli, potrebbero essere due persone diverse o semplicemente la vostra, diciamo, necessità di andare avanti con calma in questo processo di trasformazione. Tenete presente che la carta del sole fa anche riferimento al bambino interiore, quindi qui ci potrebbe essere proprio la necessità per voi di curare a livello profondo qualche cosa. Abbiamo poi anche la carta del giudizio, in effetti è proprio un po' il discorso del ho bisogno di vedere le cose in prospettiva più ampia, e prendervi questo momento di 4 di spade vi può dare la possibilità di fare questa sorta di autoanalisi, di valutazione, ok? Queste carte le andiamo a vedere direttamente con i mini tarocchi. Ora ripartiamo dal cavaliere di spade. Re di coppe e 4 di spade. Ragazzi, qui può far riferimento questo re di coppe a un padre o a un collega di lavoro o magari a questa amicizia di cui ci parla il sole. Ognuno di voi cerchi di applicare la lettura alla propria realtà. Sta di fatto che con questo cavaliere di spade o c'è stata una sorta di fretta o qualcuno è scappato, perché normalmente quando c'è un cavaliere di spade le relazioni sono intermittenti, sono quelle relazioni che sì, oggi ci sono, domani non lo so, te lo faccio sapere forse. Andiamo a vedere il 4 di spade. Allora abbiamo un 6 di spade e un 8 di coppe. Sento che per qualcuno c'è stato il bisogno di allontanarsi. Il 6 di spade è un'altra carta di allontanamento, normalmente da un modo di pensare o da problemi, magari anche di famiglia. Effettivamente ragazzi il sole riguarda anche i figli, quindi potrebbe essere una situazione tra genitori e figli, ipotesi. Andiamo a vedere il cavaliere di denari. Imperatore al contrario, amanti,
mago, eremita e stella, 5 arcani maggiori tutti in fila perché avete visto che sono cadute in gruppo. Wow! Ragazzi, qualsiasi sia la relazione che c'è con questo re di coppe, ho come l'idea che abbiate bisogno di costruire le cose un poco per volta. Nel senso che da un lato vi dovete conoscere, cioè voi dovete conoscere voi stessi, dall'altro dovete focalizzare l'obiettivo, capire come realizzarlo, lavorare sull'amor proprio, perché così non c'è una stabilità. Questo imperatore è girato al contrario. Quindi è giusto per voi prendervi questo tempo di raccolta con voi stessi, dove vi permettete, l'otto di coppe è l'arcano minore del 9 di, scusate, dell'eremita, dove vi permettete di fare questa autoanalisi, vi permettete di entrare dentro voi stessi e insomma di capire. Andiamo a vedere questo giudizio. Il giudizio fa anche riferimento al passato, eh? Ho come la sensazione che qualcuno qui vorrebbe tornare indietro nel tempo. 7 di spade e 8 di pentacoli. Può essere legato a una situazione lavorativa, può essere che qualcuno se ne sia andato dal lavoro e per magari un atto impulsivo, visto che abbiamo un cavaliere di spade, e che però questo, ripensandoci, non sia stata la scelta giusta. O può semplicemente essere, ragazzi, che qualcuno abbia voglia di ritornare alla vecchia quotidianità. Tenete presente che quando c'è un 7 di spade ci sono sempre delle proiezioni, delle bugie, una sorta di avidità o qualcuno che è disposto a fare qualsiasi cosa per ottenere i propri obiettivi. Ok? E qui gli altarini vengono a galla, diciamo nella prima metà del mese, ok? Andiamo a vedere l'asso di coppe, un fante di bastoni, 6 di coppe, morte e cavaliere di spade. Un altro cavaliere, li avete tutti e 4, eh? Ho come l'idea che qui qualcuno si sia allontanato da questa figura, o magari è la figura che si è allontanata da voi, anche se è più valida la prima, perché abbiate bisogno di capire veramente se quello che vi stanno proponendo, quello che stavate vivendo è realmente quello che è in linea con voi. Perché avere 6 di spade parla proprio di allontanarsi da certi tipi di ideologie, di pensieri, però io qui vedo che poi c'è una morte e un 6 di coppe, ok? Quindi è un tagliare un certo tipo di idea inerente a questa amicizia, questo figlio, se era il rapporto genitori-figli, come se ci fosse da tagliare qualche tipo di atteggiamento. Vi invitano a rimanere con il cuore aperto, a dare fiducia a questa persona. Ci sono due figure di bastoni, c'è tanta energia, tanta passione. Ragazzi, può anche essere, se per esempio, perché abbiamo due carte di passato, se per esempio è una persona che ritorna dopo tanto tempo, perché potrebbe anche essere, ho come la sensazione che dobbiate cambiare attitudine, ma soprattutto aspettative. Cioè, non partite subito in quarta con, diciamo, le fantasie, ma cercate di rimanere aperti nei confronti della persona, di vivervi la relazione nel momento presente senza pensare troppo al futuro e tagliate con certi tipi di atteggiamento, di credenze limitanti, e di insicurezze, mi verrebbe da dire. Non credo, allora, se siete senza partner o se siete senza lavoro, perché comunque un asso di coppa è un'idea geniale e comunque anche la carta della morte è una carta che parla di rinascita, la carta del sole è una carta che parla di crescita, quindi potrebbe anche esserci che arrivi qualcuno dal passato, che voi, può essere un amico, tranquillamente, che vi, diciamo, con il quale o la quale condividiate quest'idea geniale. Ora, vi dico che potrebbe anche non arrivare un certo tipo di offerta, magari di collaborazione che vi state aspettando. Andiamo a vedere questo cavaliere di coppe, però è anche vero che poi alla fine avete l'imperatore. Allora, qui abbiamo un cavaliere, scusate, un fante di coppe, il 9 di bastoni e un 8 di bastoni.
Mm. Sì, ragazzi, guardate, è un po' come se vi dicessero di non divulgare troppo al mondo quella che è questa nuova idea, questo nuovo inizio di collaborazione o di relazione. Tutto qua mi dice non portatelo fuori, non comunicatelo. Se state aspettando un qualche tipo di offerta, vi dico che potrebbe non arrivare. Ehm, ho come la sensazione che sia una relazione che viene riqualificata, ridimensionata. Qui è un po' come, ah, ho capito perché si è comportato o comportata così, ho capito da che punto è arrivata la sua insicurezza, quindi si può cambiare, si può fare qualcosa, ma dire che sia l'altra persona a fare un passo nei vostri confronti, no. Vi dico che comunque può esserci una comunicazione abbastanza complicata in questa prima parte del mese, però nonostante tutto abbiamo un imperatore a fine lettura che andiamo subito a vedere, sacerdotessa, no, queste sono un po' troppe ragazzi. Allora, sacerdotessa, datemene ancora una, ok? E torre. Interessante. Um, occhio alla rigidità mentale, ragazzi, perché qui c'è qualche cosa che non volete vedere. E infatti la carta del giudizio è in centro lettura, come se non si riuscisse a vedere qualche tipo di bugia inerente alla vostra quotidianità, il vivere la storia nel giorno dopo giorno, o siccome è la carta proprio che parla di lavoro, ci potrebbe essere qualche tipo di bugia, sotterfugio o mezza verità inerente proprio a questo settore, ed è quello che voi adesso non vedete. Quindi, come vi posso dire, cercate di tenere ben salde le redini della vostra vita, cercate di capire quali sono i punti cardini su cui si focalizza la vostra vita e che siano davvero cardini, perché con la carta della torre potrebbe esserci un reset entro la metà di settembre. Andiamo a vedere con Osho cosa si vede o cosa non si vede. Comunque ragazzi, può iniziare un nuovo progetto, una nuova amicizia, dopo una sorta di distacco e rielaborazione, diciamo, di un vecchio contratto, di una vecchia unione. Allora, andiamo a vedere. Wow, wow, la trasformazione che è di nuovo la carta della morte, il mutamento che è la ruota della fortuna. Di nuovo due arcani maggiori. Ragazzi, io qui ho proprio la sensazione che vi dicano che voi potete fare tutto quello che volete. Dovete però lavorare sull'amor proprio che avete, sull'equilibrio interno tra divino maschile e divino femminile, sull'azione. Vi ricordo che il sole è una carta yang, è una carta di energia, di azione, di maschio, di energia maschile, e anche il mago è quella carta che vi dice ok, agite. Il 9, che è la carta dell'ermita, è una carta di iniziazione ed è come se avessi bisogno di essere iniziati. Fate qualcosa voi, passo dopo passo, per raggiungere il vostro obiettivo, ok? Perché qui c'è una piena trasformazione, magari dell'idea, magari della passione, magari della relazione, e poi arriva la ruota della fortuna, il mutamento, il cambiamento, il cambio del ciclo karmico. Ok, andiamo a vedere ancora un oracolo per vedere come concludere la lettura. Vediamo che cos'altro vi vogliono consigliare. Wow, bellissimo, perché io questa carta la sento molto collegata con la morte. Rigenerazione, una carta numero 46, e vi dico che è la natura che si risveglia, che si rigenera, che rinasce dopo una colata lavica, e vi ricordo che la lava brucia tutto, ok? Distrugge tutto, però la natura ha comunque la forza di rinascere, appunto. Ed è un po' quello che sento che succederà, diciamo, verso la seconda settimana di settembre, ok? Bene ragazzi, questo è quello che avevo per voi. Spero comunque che la lettura vi sia stata utile per capire come navigare meglio
le energie del prossimo futuro. Potete comunque farmelo sapere con un like, con un commento, con una condivisione, con una vostra iscrizione. Se avete piacere potete anche lasciare una donazione oppure abbonarvi. Io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi auguro il meglio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!